Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ai, quanto a dire quale era e cosa dura, questa selva selvaggia e aspra e forte che nel pensiero rinnova la paura. Tante amara che poche più morte. Ma per trattare del ben chi vi trovai, dirò delle altre cose chi vo scorte. Io non son ben ridir come vi entrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi chi fui al piede un colle giunto? Là, dove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto. Guardai in alto. E vidi le sue spalle, vestite già di raggi del pianeta. Che mena dritto altrui per ogni calle. Allora fu la paura un poco queta, che nel lago del cor m'era durata, la notte chi passai con tanta pieta. E come quei che con lena affannata, uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio, che ancor fuggiva, si volse arretro a rimirar lo passo, che non lasciò giammai persona viva. Poi che hai posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia deserta, sicché il piè fermo sempre era il più basso. Ed ecco, quasi a cominciar dell'erta, una lonza leggera e presta molto, che di pel macolato era coperta, e non mi si partia dinanzi al volto, anzi impediva tanto il mio cammino, ch'i fui per ritornar più volte volto. Tempera dal principio del mattino, e il sol montava in su con quelle stelle, che eran con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Sì ch'a bene sperar m'era cagione di quella fiera la gaetta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione. Ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve un leone. Questi parea che contra me venisse, con la testa alta e con rabbiosa fame, sì che parea che l'aere ne tremesse. Ed una lupa che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza, e molte genti fe già viver grame. Questa mi porse tanto di gravezza, con la paura ch'uscia di sua vista, ch'io perdei la speranza dell'altezza. E quale qui che volontieri acquista, e giugne il tempo che perderlo face, e in tutti i suoi pensier piange e s'attrista, tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi incontro a poco, mi ripignea laddove il sol tace. Mentre chi rovinava in basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto, chi per lungo silenzio pare a fioco. Quando vidi costui nel gran diserto, miserere di me, gridai a lui, qual che tu sia d'ombra o d'uomo certo, risposemi, non omo, omo già fui, e li parenti miei furon lombardi, mantuani per patria ambedui, nacqui sub Iulio, ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buono Augusto, nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui e cantai di quel giusto figliuol d'Anchise che venne di Troia, poi che il superbo Ilion fu combusto. Ma tu perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte, che è principio e cagion di tutta gioia? Forse tu quel Virgilio e quella fonte, che spande di parlarsi il largo fiume. Risposi o lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercar lo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore, tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che m'ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi,
Aiutami da lei, famoso saggio, che ella mi fa tremare le vene e i polsi. A te conviene tenere altro viaggio, rispose, poi che lagrimar mi vide, se vuo campar de sto loco selvaggio. Che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto lo impedisce che l'uccide. E a natura sì malvagia e ria, che mai non empie la bramosa voglia. E dopo il pasto ha più fame che pria. Molti sono gli animali a cui s'ammoglia, e più saranno ancora, infin che il veltro verrà, che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terra né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazion sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fia salute. Per cui morì la vergine Camilla, e Eurialo, e Turno e Niso di ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nell'inferno, là onde invidia prima di partirla. Un Dio, per lo tuo me, penso e disservo, che tu mi segui, ed io sarò tua guida, e trarrotti di qui per loco eterno. Ove udirai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti, che alla seconda morte ciascun grida. E vederai color che son contenti nel fuoco, perché sperano di venire, quando che sia, alle beate genti. Alle quai poi, se tu vorrai salire, anima fia ciò più di me degna, con lei ti lascerò nel mio partire. Che quell'imperador che là sul regna, per chi fu ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si vegna. In tutte parti impera e qui di regge, qui della sua città è l'alto seggio. O felice colui cui vi è legge. E io a lui, poeta, io ti richeggio, per quello Dio che tu non conoscesti. A ciò che io fugga questo male peggio, che tu mi meni là dov'or dicesti. Si chioveggia la porta di San Pietro e coloro cui tu fai cotanto mesti. Allor si mosse e io li tenni dietro. Thank you.